Santo Dio! Il presidente Trump ha ribadito poco fa che un dialogo è Ang baho. Amoy bulok na langka. una risposta dall'Iran. Per le ultime notizie ci colleghiamo con l'inviata a New York Marzia Bettini. Marzia. Sì, Trump Hindi ka naman narinig. Ayan. Pag may amoy po, 15 euro. Pag wala pong amoy, 750. Ang baho, amoy bulok na langka. Dice ancora fa capire che c'è in corso una sorta di cambio di regime change, e che l'Iran avrebbe rinunciato all'arma nucleare, ma soprattutto parla di un regalo sul petrolio e gas che l'Iran avrebbe fatto agli Stati Uniti. C'è da capire che cosa voglia dire, ma L'altra. Guarda, guarda! Sì, a me non tanto, è poco. Anche se dunque c'è da capire meglio che cosa stia succedendo, seguiamo le evoluzioni, tanto da New York e tutti i mondo. amoy bulok na langka. Ed è stata una giornata di attacchi su Israele da parte dell'Iran e degli Hezbollah libanesi. Il premier israeliano Benjamin Netanyahu dice che ogni eventuale accordo deve tutelare gli interessi di Israele. Giovanni Battista Brunò. È finito? Aspetta. Pa, 750 ho. Pag walang amoy, pag may amoy ho, ay 15 euro. Ang baho talaga. Sto perdendo la pazienza,